Questo è il macchinario dal quale si è staccato il cavo che ha strangolato, uccidendolo, Gastone Feltrin, l'imprenditore 64enne di Vaglio, morto domenica pomeriggio sulla Treviso Mare mentre era in sella alla sua motocicletta. L'uomo si è ritrovato il filo all'altezza del collo e non ha avuto alcuno scampo. Una fine atroce e assurda per la quale si trova ora indagato un agricoltore 60enne della zona. Omicidio colposo e omissione di soccorso le ipotesi di reato. Era lui alla guida del trattore su cui si trovavano installate le 6 bobine, ognuna con un cavo di nylon da 1000 metri. Questo è un macchinario che viene impiegato nella coltivazione della vite e serve a legare, diciamo, in quota le viti, ma in realtà sono delle bobine che si svolgono in successione e qualora, come in questo caso, accidentalmente avvenga questa disvolgitura, o come altrimenti si dice, in realtà il filo sta per terra, non è mai in quota. Un'anomalia quindi sulla quale occorrerà fare piena luce con l'agricoltore che non si sarebbe accorto di nulla finché un automobilista non ha suonato il clacson avvertendolo del cavo che stava perdendo. Quando si è visto di aver disperso del filo a distanza di 300-400 metri da Treviso Mare, è tornato indietro per tentare di recuperarlo. Quando è arrivato alla Treviso Mare, il sinistro era già caduto e già era presente l'ambulanza. È rimasto sotto shock, credo che sia una reazione umanamente comprensibile. Io ritengo che non vi sia stata nessuna missione di soccorso, atteso che i soccorsi erano già in atto. Sull'ipotesi dell'omicidio colposo ritengo che si sia trattato di un evento, come ho detto prima, imprevisto ed imprevedibile. La mattina dopo, lunedì, è stato lo stesso agricoltore a mettersi a disposizione della magistratura, sottolinea la difesa, per cui va considerata anche un'altra variabile. Un fortissimo temporale, un vento altrettanto forte, lui non si è accorto minimamente che questo filo che aveva accidentalmente disperso e della quale non si era avveduto aveva in qualche modo, con modalità inspiegabili, costituito un ostacolo per il traffico sulla Treviso Mare.